Bella Sbazgin Ma poi il pietro non la centri Ma il pietro c'entra sempre Lascia parlo Sembra sei tu che c'entri che fa più video che tu Vero bello A cab E... Porco Dio No porro, i giocatori sono stracchi in un po' dove neanche Vabbè vabbè Riverduce Grande, lei è da mia madre, pisciata Vabbè bella te Bella ragazzi, ciao E oggi siamo qui per fare questo video su obbligo o verità come avete letto dal titolo E no, arriviamo a 20.000 like No, distante Ido è passato Oh fidati No 20.000 dislike No, non lo faccio Comunque Oggi siamo qui per fare un video su obbligo o verità E niente, quindi cominciamo subito Chi vuole cominciare? Chi è primo? La so io, prima metti dislike Cominciamo da lui Allora, obbligo o verità? Obbligo Ok, allora Io mi do una persona presente in questa stanza e lascia che gli altri indominino chi è Che cazzo guardi a me? Perché sei quello più vicino Che cazzo vuoi dire? Eh, Fra, cioè Eh, Devonate F**ca il pedo di pionela Guarda che C'è una sigaretta C'è una sigaretta Sì, è una sigaretta Bella Bella Davide Da, la domani la te Frax Tu Toccaxeneic Verità O verità Se fossi spredduto sull'isola che la persona con cui pulita tsi rimane? Emilia Tradekopski Tuto qua com'è? com'è? emili raddicops raddicops lo sai che vuole rimanere? una corduce comunque è obbligo io cerco obbligo recita l'alfabeto al contrario vai l'alfabeto al contrario per Dari aspetta noi come lo sappiamo la cosa aspetta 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 cerca l'alfabeto ehi Ciri cerca l'alfabeto su google ehi Ciri V U T Z R Q P O N M L I I H F No G A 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 Il rap in generale Comunque un applauso ad Andrea che è molto particolare E' assoluto le tue cose che non possono essere le sinistiche Qual è stata la tua idea peggiore di sempre? Ebbene basta Non restare a fracassare cazzo Far diventare famosi i crocchi No i crocchi Grazie Grazie Mi credo che non fatti Ma che cazzo gli entri Cazzo stai Chiamate in modo simile In modo simile Adesso non stai qua a far sto video Esatto Io devo mettere il rossetto Vabbè stavo pietto Obbligo per i tappi Dai fammolo nobbi No Cosa vuoi fare da grande? Facciatore Vuoi fare da grande Vuoi finire a casa con i cazzarini I soldi Ma guarda dai Cioè ho fatto una banca a 50 euro Voglio fare i soldi Voglio proprio disegnare e tagliare i soldi Ah e tagliare Voglio fare il muratore Voglio fare il basso Il cap di cazzo Voglio fare niente Ma non ballai obbligo Obbligo Sporta conti un rossacchiotto per il resto della giornata Vai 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 Accarezzato non vale Ma che c'è scherzo il testo? Venerigo Fabrizio Vai accarezza Ma per il resto del video Vai per il resto del video Ma io ho sto cane qua Ok sta a me Faccio verità Chi è il cuoco peggiore che conosci in questa stanza? Allora Vabbè ti non ti ho mai visto cucinare Non ti ho preso Fabrizio sta cucinare abbastanza bene Lui Non te la passi Diciamo che è una pasta da fare Lui ho visto prima che mangiasse un panino In fatto sembrava un panino De non lo so Ah per cui insulti mi madre Quello l'hai fatto te Ma a te pare che facci i panini E quindi non sei buono a cucinare Fai panini col culo Vai gli appeli vai E quindi lui è il peggior cuoco che io conosca Ma te è ovvio In questa stanza In questa stanza Ma hai tanto mai cucinato? Fisati Non ti ho preso il tuo senso Ma proprio perché mi vengo Hai mai cucinato? No Allora sei dentro La pinna è un squalzo Zun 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 Guarda ti è andato un squalzo Zun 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 Vai sta a me Obbligo o verità? Obbligo o verità? Obbligo No verità Verità Ma la toccava il bello Verità Fatti un massaggio sensuale Fatti Sì Vai Ma dai Sensuale questo per cazzo è Oh my god Sì Ah C'è un senso Oh my god C'è un senso Ma non vuoi il cazzo Ma l'ho approfittato Dai Chiudi gli occhi Mentre il gruppo ti mette qualcosa di commessibile E un tossico in bocca Devi vaggiarlo Mai Vado a pieghi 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 Occhio che tanto sei È qualcosa che scudo Mettigli il cazzo È commessibile Ma non giuro lo preghi Sei brigando per caso Allora metti il cazzo va bene Chiudi gli occhi Chiudi gli occhi Ah fai così dammelo in maniera o metto io? No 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 E tanto ormai la tocca Tieni a pieghi Come simbile No non mi rinchi dai ti infina la sua riga Ah ok è commessibile Ok Guarda che lingua strana che c'ha Oh Oh vado a pieghi Oh cazzo Ma devi chiudarlo Chiudi gli occhi a mia bocca Dai guarda che c'era Oh dai Oh dai Oh Ora sto capuccio del cazzo È commessibile Oh dai Te lo mangeresti? Si Fidatelo Te lo magnientesi Mastica Mastica Che cos'è? Se lo cazzo Mastica Muurriamo? Vai ultimo, ultimo giro Oppietto Seguite la sua vista che ammrega in descrizione Molt'anni di tua Obbligo, tutti obbligo Obbligo, vai Rimani in silenzio per tre ore dopo la fine del gioco Grida amo le banane mentre mangi una banana Ce l'hai? Non so Banana, me Fuori dal tappone Prego, amo le banane Adoro le banane No Non ce l'hai? Non ce l'hai? Cambio Adoro con lo spaghetto Un frutto che c'hai? Amo la mela, il cazzo di so Allora, però non ce l'ho più Che? Vai, vai, vai Amo il finocchio Amo i cinocchi, amo i sedani Che sono? Che è? Che è? Ma che è il sedano? Si Allora Sede, da no Dai, giù Vediamo il sedano Si Sei cuoclato? Amo il sedano Amo il sedano Amo il sedano Ma qui volto al cazzo Vai vai V motifote dalle Siamo traubi o fatti Voi deve sapere? Dica a qualcuno cosa pensi di lui o di lei Cosa penso in che senso? Di una persona qua dentro, dica cosa pensi di lei? Cosa penso di lei? Eh sì... Mazzata! Cosa metti di Max? Cosa pensi di lei? Dai su, dica lui Mi fai il video e se devo dire nel senso buono me fai ridere me fai ridere obbligo, per tutti obbligo non puoi dire sì o no per il resto della partita vai obbligo per prax no non è un obbligo, è una casa del cazzo dai papà vai obbligo vai obbligo per prax no fai obbligo, vai racconta una barzelletta veramente terribile assicurati che tutti quanti ritano ok allora al cazzo vi dico subito io devo trovare una volta che ho raccontato questa barzelletta se ridete per meno a tutti ok allora ok quindi poi lo sforzo e quindi per prima che ti ho assicurato già ridete ok ma dai sai la barzelletta del proprio dell'arbero può essere ah scendi che ti racconto uuuuuh foto dei minuti vai ultimo obbligo per oh mio tol h andrea invezione no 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 vuoi obbligare che gioco con lezioni a baciarsi si abbonare in bocca a baciarsi datemi un bel bacio a stampo la bance o pi la bance no a guadagnare dai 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 da no No, tutti e due No, uno, uno, uno Allora, tu gli dai un bel bacio dalla mancia L'avevo fatto del bene qua E poi gli dai un bel bacio dalla mancia Però te sei sempre qua, capito? Solo quando, non c'è forza? Sì No, dai, vai Aspetta, aspetta, aspetta che mi fai subito Me la dico, questa che gira però, eh Uh, intanto faccio una ritardo Vai, va nulla No, sì Basta Vai, vai Ma a serio, è stato stato? Ma no, è bellissimo, è stato bellissimo, è stato bellissimo Che bello, è stato bellissimo Vai, io un filo, vai, già a te Ehm, che... Nooo Mi sono proprio girato Vai, non c'è, non c'è, non c'è Se lo ti fai, guarda, dai Ma facciamo una obbligo di tutti qua Una obbligo di tutti insieme Adò, non lo ho fatto, tu posso subito alzare questo No, ma... Ah, adesso no! Aaaaaah, vabbè A vera A vera Ok, beh, subito Ma no, no, no A vera Ti cazzola A vera A vera A vera A vera Ci li ha confatti Ero che non lo fanno Vai Ancora so, ti vedete qua una cosa che devo capire che cos'è Canta un pezzo d'opera, tutti insieme, dai All'alba vincerò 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 che pasa? Ragazzi spero di slike guarda Ragazzi questo video vi è piaciuto lasciamo 20.000 like E faremo anche il prossimo video con tutti loro Quando ci ricontreremo Che c'ho qua? No, ho dovuto darmi Che cazzo? Vaffanculo, scusa 20.000 like Un saluto gra... Un saluto gra... Un saluto gra... Un saluto gra... Un saluto anche a Grugiz E niente ragazzi, noi ci becchiamo al prossimo video come sempre Bella Un saluto gra...